Ciccina, bisognosa d'affetto. Che c'è Micina? T'ho dato i croccantini buoni, le coccole. Amore, bella. Gatta stranissima, sta quasi sempre sulle sue. Guaia prende l'ambraccio, va subito via. Che ti dice la padroncina? Tu ne sai che sei autistica perché invece non è vero che sei una affettiva. Quando ti pare a te vuoi tante tante coccole, diventi l'ombra mia, tanti passi faccio io tantino in fretè, eh? Anche quando voglio andare al gabinetto, eh? Che incomincia mia gola fuori. Ciccina. Adesso non mi dai pace, Kitty. No. Ti ricordi l'ultimo filmatino era fine maggio, eh? Godevi i primi soli. Adesso fa tanto caldo, vero Kitty? E le spapparazzi a zampe larghe. Eh? Ma, medicina, bella. Medicina, bella. Medicina, eh? Marcatura stretta, eh? Ecco i bimbini. Grazie a tutti.